mangia della mia polta ahahahahahahahhahah Ahahahahahahahahahahahahaha ma perchè sei rimasto lì Pepe? perchè c' addiope going directory sto vincendo ciao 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 no no eh Peppe lo ha fatto bene Sì Non vedi questo sacro oppure Sì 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 la prima me l'ho vinta venga qui e tutti e due dentro il buco dai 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 mi sono salvato dai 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 vai dai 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 Ehi! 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 Abbiamo fatto la trascendente Ehi! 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 No! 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 Ok! No! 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 Chi l'ho? Ma ragazzi! Ho vinto! Ho vinto! Ehi! Non l'hai vinto per me! Ha vinto per me! Ehi! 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 Le pro atena! Addio! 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 No! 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 Ha vinto per me! C'è qualcosa che non fa per troverà! No! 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 Mi sono salvato! Mi sono salvato! Mi ha vinto! Mi ha vinto! E allora! Pur sempre vincerlo! Lo so! Che va, Peppe! Che va, è un'altra cosa che vince! Non lo so! Non lo so! Sì! Sì! Ok! Ci haciato, Peppe! Non lo so! E mi sono fermato, mi sono fermato, signori. E che cazzo. Che consiglio. Hai visto le mostre afro-gamer? Hai visto le mostre afro-gamer? Oh, no. No. Oh, no. Eeeh, ma... Daviii. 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 Dai, dai. Non mi rompere. No, no, non mi rompere. Ma che è stato morto? No, ragazzi. No, ragazzi, è pesante. Ah, è pesante. No, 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 no. ma come che non l'ha ammazzato? barriera di lì si si avevamo detto questa cabri no no betti merda io io praticamente no No! Scherz! Stanno! Stanno! ah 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 però è morto è morto è morto e tu lo sei oh mamma lo vedi ma lo spostiamolo però lo vedi vai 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 no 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 spingilo spingilo che non mi volo è finito non è finita non è finita è normale Addio Tipo dai che faccio le rai di prima Però te cazzo Coi che faccio io Земle Di cari inga Nooo I'm so chavo Grazie a tutti.